Ora c'è la benedizione al mare. Noi ti benediciamo e ti rendiamo grazie, Dio di provvidenza infinita, per i segni grandi del tuo amore profusi nel corso dei secoli, sulle generazioni umane che hanno solcato le vie del mare. Per tua grazia, o Signore, i nostri padri che ci trasmisero i segreti del navigare, ci hanno insegnato a vedere nell'immensità delle acque le orme della tua presenza, e con gli strumenti di questa difficile arte ci hanno consegnato la bussola della fede e il timone della speranza. Nei giorni di bonaccia e di tempesta tu hai confortato la solitudine degli uomini del mare, hai sostenuto il loro sforzo laborioso e tenace e li hai guidati a un approdo sicuro. Noi ti preghiamo, Dio onnipotente ed eterno, infondi in tutte le coscienze il tuo santo timore, perché sia preservato da ogni inquinamento questo scenario di bellezza e questa sorgente di energia e di vita. Sii tu, o Padre, la guida sicura che traccia la nostra rotta in mezzo ai flutti dell'esistenza terrena. Veglia sulle famiglie dei marinai e dei portuali. Copri con la tua protezione gli scafi che galleggiano sulle acque e le dimore della terraferma. Ogni imbarcazione che attraversa i fiumi, i mari e gli oceani porti al mondo un messaggio di civiltà e di fratellanza per un avvenire di giustizia e di pace. Intercedano per noi la Vergine Maria, Stella del Mare, San Giorgio, nostro patrono, e tutti i testimoni del Vangelo, i cui nomi sono scritti nel Libro della Vita. Risplenda il tuo volto, Padre, su coloro che sono morti in mare. La tua benedizione ci accompagni tutti nell'itinerario del tempo verso il porto dell'eterna quiete. Te lo chiediamo per Cristo nostro Signore. Quanto sei bella, sei la gioia e sei l'amore, m'hai rapito questo cuore, notte e giorno io penso a te, m'hai rapito questo cuore, notte e giorno, notte e giorno io penso a te.